Seconda parte della trasmissione, parliamo di fiscalità e allora ben arrivato Riccardo De Stefani che è responsabile fiscale CAF CISL Padova e Rovigo, sempre con Giancarlo Pegoraro. Qualcosa da aggiungere politicamente, segretario? Continuo su quello che dicevo precedentemente. Noi questa finanziaria la leggiamo con luci ed ombre. Diciamo che per quanto riguardava la previdenza ci mancano gli accordi strutturali. Abbiamo evidenziato le luci, quelle poche luci che sono legate per esempio a quello che dirà adesso il mio collega sugli aspetti fiscali, come l'abbassamento dell'IRPEF per alcune fasce, alcuni vantaggi di altro tipo, però ricordo e non ci stanchiamo di ricordare che noi vogliamo arrivare ad accordi strutturali condivisi con tutte le parti, perché sono queste cose che permetteranno il rilancio del Paese. Noi da questo punto di vista, anche su questa parte fiscale, intendiamo spiegare bene le cose ai nostri iscritti, lavoratori e pensionati, ma cittadinanza, perché sono cose importanti, sono cose che possono pesare nella loro vita, e anche da questo punto di vista consigliamo vivamente di rivolgersi alle nostre sedi, al nostro CAF CISL, perché, ripeto, si può rischiare di trovarsi in situazioni imbarazzanti ed è meglio informarsi prima. Assolutamente sì, ed ecco qua il patronato INAS e anche CAF CISL 800 249 307 è il numero verde, prenotando sempre una visita. Allora, iniziamo a vedere un attimo come cambia l'IRPEF. Cambia? Intanto. Buon pomeriggio a tutti. Sì, cambia l'IRPEF, la legge di bilancio, la finanziaria 2026 appena approvata, ha mantenuto rispetto all'annualità precedente i 3 scaglioni IRPEF, quindi comunque la normativa, come si legge anche nella slide, nella scheda che vedete in sovraimpressione, ha mantenuto gli 3 scaglioni. Quella che è la novità è che lo scaglione centrale, lo scaglione che va dai 28 ai 50.000 euro, gode di un'agevolazione rispetto alla precedente, di un abbassamento di 2 punti percentuali. L'aliquota precedente era il 35%, ora portata al 33% con la normativa attuale. A conti fatti, l'ammontare complessivo, generale, massimo, sostenibile da questo correttivo comporta un beneficio di 440 euro nel caso in cui il contribuente goda del reddito completo di questa Comunque, fascia reddituale. Guardando da essere alieno che cade sulla terra e vede l'aliquota al 43% per un reddito oltre 50.000 euro, cioè vuol dire 50.200 euro, zacchete che ti arriva un'aliquota del 43%. Allora, non è una passeggiata. Allora assolutamente sì, l'IRPEF è un'imposta che colpisce intanto le persone fisiche, quindi tutti i contribuenti persone fisiche che posseggono reddito la devono versare. Ma è un'imposta per scaglioni reddituali, certo. Quindi nel suo esempio di prima. Esatto, spieghiamo cosa c'è. Esatto, quei 300 euro nel suo esempio è di su prima, quei 300. Esatto, nel suo esempio di prima, nel caso di reddito di 50.200 euro, sì, l'aliquota marginale del 43%, che è massima nello specifico, sarà applicata solamente sui 200 euro. Perfetto. Marginali. Vengono rispettate tutte quelle che sono le fasce intermedie reddituali. Ottimo la spiegazione. E ricordiamoci sempre questi aspetti che non sono secondari. Allora, nel settore privato ci sono delle novità. Nel settore privato ci sono delle novità, sono pochissime le novità fiscali, sono invece prevalenti tutte le novità riguardanti le agevolazioni, quindi chiamiamole i benefici, i rinnovi contrattuali, i premi di produttività, quindi non colpiscono direttamente la parte reddituale, colpiscono, come vediamo nel cartello, i rinnovi contrattuali, cioè la normativa cosa ha previsto nel 2026? Che gli importi derivanti, le maggiorazioni che derivano dal rinnovo contrattuale
come leggete, nel settore privato, quindi da queste normative viene escluso il settore pubblico, quindi tutta la parte relativa ai dipendenti pubblici, ma ritornando nel rinnovo contrattuale la norma prevede che la parte di reddito, di incremento sulla retribuzione venga detassata al 5%, quindi non sia più assoggettata a un reddito ordinario, ma che abbia una aliquota di tassazione particolare ridotta al 5% nel caso specifico. Poi l'altro aspetto riguarda i premi di produttività. I premi di produttività sono detassati da tempo. La novità fiscale è che la detassazione, quindi vuol dire che un'aliquota a imposta sostitutiva minore rispetto all'IRPEF che abbiamo visto prima per Scaglioni veniva applicato. Fino al 2025 l'aliquota sui premi di produzione era il 5%, dal 2026, ma anche per l'anno 2027, è stata abbassata all'1%, quindi i premi di produttività saranno praticamente detassati quasi completamente, con addirittura un incremento dell'importo massimo del premio che dai 3.000 euro nel passato sono stati aumentati a massimo 5.000 euro sul valore della produttività, stessa. Poi le altre agevolazioni che sono state introdotte appunto con questa legge di bilancio prevedono gli straordinari, quindi il lavoro notturno, il festivo, gli straordinari di turno. Anche questi valori maggiorativi nelle buste paga dei contribuenti non saranno più tassati ordinariamente, quindi non faranno più reddito ordinario, ma avranno anche questi straordinari una detassazione del 15%. Ovviamente questi sono gli aspetti di norma generali. La normativa prevede questi benefici però per particolari redditi e per particolari limiti reddituali, cioè ogni norma ha comunque un limite di riferimento. Ci sono poi i buoni pasto, quelli elettronici, questi sono parte dei benefit del welfare aziendale, no? Esatto, anche i buoni pasto fanno parte di quelli che sono i welfare, gli accordi aziendali. E la novità qual è? Che la detassazione, o meglio che il buono pasto è non imponibile fiscalmente, quindi non sarà assoggettato ad imposta, quindi anche per i sostituti, per i datori di lavoro che li erogano, da 8 euro anno 2025 a 10 euro, quindi c'è stato un incremento del valore del buono pasto non imponibile fiscale. Questo è importante sostanzialmente, veramente. Parliamo quindi, queste sostanzialmente sono le detassazioni che ci possono essere, quindi le agevolazioni fiscali. Per quel che riguarda invece la casa? Perché per quello che riguarda la casa, purtroppo la casa sta in questo tempo, in questi anni, invece ottenendo dalla normativa un volano negativo, nel senso che tutti quelli che erano le opere di agevolazione sulla casa stanno nel tempo diminuendo o riducendosi. L'anno 2026 è l'ultimo anno per gli interventi sia di ristrutturazione casa, quindi di ammodernamento, di lavori di miglioramento del patrimonio edilizio, ma anche eventualmente sul risparmio energetico, su cui si potrà godere della vecchia aliquota del 50%, relativamente però, ripeto, all'abitazione principale. Sì. Tutti gli altri immobili sono già stati declassati di aliquota al 36%, e dal prossimo anno ci sarà addirittura un ulteriore ribasso, per cui l'informazione che vogliamo dare è: per coloro che avessero necessità o volontà di effettuare queste opere, conviene vengano gestite all'interno del 2026, quindi in questa annualità. Ricordiamo che il bonus mobili fino a 5.000 euro è legato alla ristrutturazione, perché tante volte è l'unica agevolazione che è stata mantenuta in collegamento agli interventi di ristrutturazione, quindi il bonus mobili è comunque un beneficio fiscale che garantisce il 50% fino a un massimo di 5.000 euro di spesa di acquisto di mobili, che però devono essere collegati, il mobilio, a un intervento di ristrutturazione sul bene stesso, sull'immobile. Non è possibile recuperare spese di acquisto mobilio se all'interno dell'immobile non è stato effettuato nessun tipo di intervento sul patrimonio stesso. Ci sono altre novità fiscali?
Le ultime novità fiscali che possiamo enunciare riguardano intanto sempre la casa, e questa secondo me è una novità positiva perché la normativa la enuncia come rigenerazione urbana. Cosa significa? Significa praticamente che nei comuni dove è prevista questo tipo di rigenerazione urbana, quindi in base a accordi comunali, sono previsti miglioramenti sia ambientali che immobiliari, la normativa dà possibilità anche di ampliare i beni, quindi di avere un recupero fiscale anche sull'ampliamento, anche in caso di condono, quindi anche nel caso in cui si vogliono sanare delle irregolarità. Tra l'altro presentando degli atti amministrativi, quindi diciamo così, quindi possiamo dire invece del permesso di costruire, che è un atto amministrativo che serviva prima di questa riforma, di questa norma che ha diciamo così un po' tolto un po' di burocrazia, servono degli atti amministrativi meno pesanti, quindi la SCIA, a costi tra l'altro per il contribuente costi più bassi, perché insomma i costi di urbanizzazione in caso di questa tipologia di documentazione si abbassano rispetto al permesso di costruire. Poi ci sono affitti brevi, cedolare secca del 21% e 26% fino a 2 unità date in affitto. Anche qui c'è stato un taglio normativo, l'affitto breve, o meglio la locazione breve, conosciuta anche come locazione turistica, ma si può applicare in tutti i comuni d'Italia. Che cosa prevede? Prevede la non registrazione dell'atto di affitto quando il contratto con quel contribuente, con quell'ospite, non supera i 30 giorni. Quindi non c'è obbligo di registrazione, c'è obbligo invece di dichiarazione dell'affitto percepito. La normativa prevede anche qui una defiscalizzazione, una cedolare secca su questi affitti del 21% e del 26%, ma qual è la novità? La novità è che c'è stato un abbassamento degli appartamenti che io come contribuente posso applicare a locazione breve. Solo 2. 2. Nel passato erano 4. Oltre i 2 la normativa dice diventa attività di impresa, per cui c'è l'obbligo della partita IVA e della registrazione in Camera di Commercio. Però se uno ha già la partita IVA non c'è problema. Assolutamente. Criptoattività? Criptoattività, la novità anche qui negativa è un aumento di quella che è la percentuale di tassazione per chi investe in criptoattività. Criptoattività sono praticamente le monete virtuali, Bitcoin, piuttosto che altre monete virtuali. Coloro che avessero redditi da queste criptoattività, la normativa ha previsto una tassazione purtroppo nel 2026 aumentata dal 26% standard al 33%. Quindi c'è. Invece per quel che riguarda i genitori separati? Per quello che riguarda i genitori separati è stato istituito, i decreti attuativi devono ancora essere emanati, la normativa finanziaria l'ha previsto, è stato istituito un fondo per i genitori separati a favore di quei genitori che, abbandonando quella che è l'abitazione principale, quindi la casa coniugale, oltre a mantenere l'altro genitore perché dovrà versare l'assegno di mantenimento, deve anche provvedere all'alloggio. Quindi è un fondo che garantisce il genitore che si allontana. Di 20 milioni, è un fondo totale. Sì, è un fondo nazionale, quindi ad esaurimento. Ad esaurimento. Ripeto, questa è la norma generale, i decreti attuativi di applicazione di questa norma devono ancora essere tutti strutturati. Quindi non si sa se c'è un limite di reddito, se bisogna presentare il certificato ISEE, si pensa al certificato ISEE, eccetera, eccetera. Non c'è ancora precisazione, però attenzione, ci sarebbe questa possibilità che aleggia. Poi c'è una rottamazione. C'è la rottamazione, è stata ripristinata la quinta rottamazione per cartelle esattoriali che riguardano imposte, quindi per cartelle esattoriali anche attuali, ma che riguardano imposte fino all'anno 2023, quindi comunque riguardano situazioni pregresse. La rottamazione cosa significa brevemente? Che il contribuente ha possibilità di rateizzare le cartelle esattoriali che gli sono state erogate con sanzioni più basse, più contenute rispetto a quella che è la norma
attuale. Quindi c'è una convenienza a cercare di sanare un po' tutto quanto, perfetto. Altro non c'è, giusto? Fino adesso è già più che sufficiente. Allora, se pensate di avere dei dubbi, delle perplessità, andate alle sedi del CAF, naturalmente, prenotando. Ecco qua vediamo INAS CAF 800 249 307. Chiudiamo con Giancarlo Pegoraro. Un brevissimo pensiero in questo senso. Noi come pensionati ci preoccupiamo che i contenuti delle cose, belle o brutte che siano, vengano spiegati bene. Il nostro è un lavoro di squadra perché bisogna avere gli esperti che rispondano ai nostri iscritti e alla cittadinanza. Ci fa piacere di fare questa opera perché se è vero che noi siamo pensionati, a casa abbiamo figli e nipoti che rientrano in queste materie, per cui se siamo utili anche in questo campo è una bella cosa. Assolutamente. E grazie ai miei colleghi. Assolutamente. Allora, grazie a Giancarlo Pegoraro, segretario regionale della FNP CISL del Veneto e coordinatore del Dipartimento Previdenza, tra l'altro, Sì, per cui è sempre molto attento a queste dinamiche, e anche a Riccardo De Stefano, responsabile fiscale CAF CISL Padova Rovigo. CAF per quanto riguarda la prenotazione della dichiarazione dei redditi, che si può fare fino a quando? Fino a ottobre, novembre, se non sbaglio, vero? La dichiarazione dei redditi modello 730 fino a settembre. La prenotazione fin da subito. Da subito la prenotazione, chi non avesse una Siamo continuità. Già attivi per le prenotazioni. E bisogna fare la prenotazione, tra l'altro. E ricordiamo che anche, e ringraziamo Jacopo Arcar, direttore responsabile INAS CISL Veneto, e l'INAS serve per... La previdenza. La previdenza. E tutte quindi, le materie legate alla previdenza. Quindi quando chiedete, e ricordo all'assistenza oltre che alla previdenza, e che sono materie che in particolare riguardano gli anziani, le persone deboli che non sono solo anziani. E quindi tutti i diritti che si potrebbero avere, che non si è conoscenti. Tutti i diritti che sono legati, che sono complessi, ed è bene non cadere né in errori oppure viceversa avere dei diritti, li chiamiamo diritti inespressi, e non conoscerli. È bene venire informarsi per nelle tempo. nostre sedi. Grazie a entrambi, grazie a voi di averci seguito, e buon proseguimento.